Un artista che continua a farci sognare, Enrico Ruggeri, in concerto. Venerdì 23 luglio, alle ore 21, presso la Cava di Pusiano, in provincia di Como, il grande concerto di un artista unico, Enrico Ruggeri. Costo del biglietto, 20 euro composto a sedere e 10 euro in piedi. Prevendite Ticket One e presso il comune di Pusiano. www.lacavadipusiano.com